A Catania la Virtus Francavilla deve fare a meno di Idde e Mastropietro, entrambi squalificati, ma anche a Perez non al meglio. Taurino lascia in panchina Caporale per un guaio fisico e dà fiducia a Gianfreda che parte dal primo minuto come braccetto di sinistra e completa il pacchetto arretrato con Miceli e Delvino. Per il resto è il solito 3-5-2 per gli imperiali, con Pierno in grosso sulle fasce e Toscano Play, con accanto Cecio e Prezioso a fare le mezzali. In avanti spazio al duo Patierno-Maiorino. Dopo appena 7 minuti Francavilla ha una grandissima chance per andare in vantaggio. Bello il lavoro di Prezioso dalla sinistra, che va via e si incunia in aria trovando Cecio che calcia, botta sicura, ma manca l'appuntamento con il gol a causa anche di una deviazione. 3 minuti dopo la Virtus reclama un calcio di rigore per un tocco di mano, azione sicuramente da rivedere. Al 13esimo si affaccia anche Catania dalle parti della Virtus con una conclusione murata, mentre al 26esimo c'è il primo vero brivido. Greco da sinistra pesca un cross per Simonetti che impatta bene di testa ma non trova la porta per una questione di centimetri. Il pressing del Catania si fa sempre più insistente, la Virtus va in confusione, al 34esimo pasticcio la difesa biancazzurra tra Pierna e Nobile che non si spiegano e rischiano la frittata, ma i guantoni del portiere biancazzurro tengono in parità il risultato. Nella ripresa il Catania parte subito aggressivo, Cataldi dopo appena 20 secondi calcia in porta ma il tiro è smorzato da una deviazione. Il pressing però dei padroni di casa si fa sempre più insistente e gli etnei ci riprovano al 51esimo con una conclusione di Russini che però anche questa volta è centrale. Il Catania ci crede e la Virtus alla fine è costretta a subire. Al 55esimo il Catania infatti passa in vantaggio con Biondi che con il piatto manda il pallone in porta a conclusione di una bella azione di Rossini per il gol che vale l'1-0. 4 minuti dopo il Francavilla ci prova timidamente con un tiro di Cecio che però termina molto alto. Nonostante il vantaggio il Catania continua ad attaccare, complice una Virtus un po' sottotono. Albertini va vicino al gol del raddoppio ma Nobile si oppone bene in calcio d'angolo. Inutili le offensive del Francavilla che non riesce a penetrare in aria pericolosamente. Termina così al Massimino 1-0 per i padroni di casa con il Francavilla che torna alla sconfitta. L'ultima volta è stata l'11 dicembre scorso allo Zaccheria contro il Foggia.